Ho tanta paura. È normale che tu abbia paura, piccolino, ma non molliamo. Dobbiamo salvare il parco. Troveremo un modo. Sì, voi siete la nuova generazione di protettori del parco. Noi abbiamo la responsabilità di aiutarvi come hanno fatto i nostri antenati. A proposito di antenati, so come possiamo allentare la tensione. A patina, eh, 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 a patina, eh, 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 a patina, eh, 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 eh. Forza spirit ranger, rocca a voi spirit ranger. Forza spirit ranger, ecco il genito di ranger. Papà, albero di cedro. Spirit ranger, spirit ranger. È un vizio di famiglia. Forza spirit ranger, rocca a voi spirit ranger, spirit ranger pronti.